Ciao ragazzi, ben ritrovati a un nuovo appuntamento, quello del giovedì con il Listen Translate, l'appuntamento nel corso del quale ci dedichiamo alla traduzione dei testi delle canzoni. Quindi, come sempre, se avete un brano che desiderate venga tradotto in uno dei prossimi video, lasciatemene il titolo nei commenti al di sotto dei video di YouTube. E in particolare, il brano che andiamo a tradurre quest'oggi è Slave to Love di Bryan Ferry. Slave to Love è il primo singolo estratto dall'album Boys and Girls dell'85, nonché una delle più popolari hit dell'ex leader della band dei Roxy Music, il cantante e compositore britannico Bryan Ferry. Bryan Ferry, insieme a Mark Bolan e David Bowie, viene considerato a tutt'oggi il dandy per eccellenza della scena rock, in virtù del fatto che ostentava una grande eleganza non soltanto nei modi, ma soprattutto nel vestire. Il brano è una love ballad che peraltro vede la presenza alle tastiere di Guy Fletcher dei Dire Straits. Il brano è diventato molto famoso anche perché è una delle soundtrack che accompagnano il film famosissimo 9 settimane e mezzo. La canzone infatti si colloca esattamente a metà del film, lungo una sequenza che mostra alcuni momenti, quelli più romantici, della relazione tra i protagonisti del film, che sono Elizabeth, interpretata da Kim Basinger, e John, che è interpretato invece da Mickey Rourke. Per quanto riguarda poi il video che fu pubblicato del singolo, questo vede la partecipazione al suo interno di alcune modelle che sono Christine Bergstrom, Lauren Strail e Marpessa Hennig, le cui immagini poi si mischiano ad un'altra storia, che è quella di una non meglio identificata star, che viene interpretata proprio da Bryan Ferry, che, assediata dai fotografi, cerca di custodire la sua privacy. I fotografi infatti sono a caccia di immagini di quest'uomo insieme al suo ultimo amore femminile. Ma poi, giunti al momento cruciale, quando si dovrebbe svelare chi è questa fantomatica donna, c'è un colpo a sorpresa. In realtà Bryan Ferry, il suo personaggio interpretato dal video, non è schiavo dell'amore, appunto dal titolo Slave to Love, per una donna, bensì è schiavo d'amore di una bimba che si suppone rappresenti nel personaggio che interpreta la figlia di quest'ultimo. Un'ultima piccola curiosità per quanto riguarda proprio Bryan Ferry e la sua vita personale è il fatto che abbia avuto nella sua vita due matrimoni, di cui uno durato un paio d'anni nel 2012 con l'ex fidanzata di uno dei suoi figli. Ma lasciamo il pettegolezzo da parte e passiamo adesso alla traduzione del testo. Dunque, il titolo l'abbiamo già tradotto, Slave to Love traduce il nostro schiavo d'amore o schiavo dell'amore. La prima strofa parte con Tell her I'll be waiting. Tell her è un imperativo, quindi di a lei, dille. I'll be sta per I will be waiting. Il verbo to be waiting traduce il nostro essere in attesa, quindi dille che attenderò, aspetterò, in the usual place, nel solito, nel consueto posto, with the tired and weary, con gli stanchi and weary, dove weary sta per estenuati. Insieme agli stanchi ed estenuati, and there's no escape, e non c'è via di scampo, non c'è scampo. To need a woman, avere bisogno di una donna, quindi avere la necessità di una donna, you've got to know, to have, forma contratta, you've got to know, devi sapere. Quindi l'aver in sottointeso, in realtà volendo tradurre più fluentemente in italiano, cioè l'aver bisogno di una donna, avere la necessità dell'amore di una donna, devi sapere come, how the strong get weak, può questo rendere il forte debole, quindi come può il bisogno di una donna, dell'amore di una donna, come devi sapere come può renderti da forte a debole.
And the rich get poor. E come può rendere il ricco, il verbo to get viene utilizzato con il significato di diventare, e come fa diventare il ricco povero. E qui parte il ritornello, quindi slave to love, schiavo dell'amore. E poi parte la seconda strofa che dice You are running with me, you are running. Quindi è un present continuous, il verbo to run è correre. Quindi tu stai correndo with, insieme a me. Don't touch the ground, non, forma do not contratta, non tocchi il suolo. We are, forma contratta we're, the restless hearted. Quindi noi siamo quelli dal cuore inquieto, not the chained and bound, non quelli incatenati o costretti. Cioè il nostro cuore inquieto perché siamo innamorati e non perché in qualche modo siamo schiavi o incatenati o costretti da. The sky is burning, il cielo is burning, sempre un present continuous del verbo to burn, bruciare. Quindi il cielo sta bruciando, ecco la ing form, a sea of flame, un mare di fuoco, di fiamma. Though your world is changing, though è la forma abbreviata di although, che traduce benché, quindi benché il tuo mondo is changing, è cambiante, quindi stia cambiando, I will be the same. Io sarò, will be, quindi will del futuro, the same, lo stesso. Quindi anche se il mondo attorno a te sta cambiando, io rimarrò sempre me stesso. E parte nuovamente il ritornello con Slave to Love, schiavo dell'amore, che viene poi ripetuto più volte nell'arco del ritornello. And I can't escape, e io non posso, quindi il verbo potere, il verbo can, utilizzato col significato di essere in grado, essere capace di, quindi non sono in grado, non sono capace di fuggire, il verbo to escape, quindi sono schiavo dell'amore e non riesco a sottrarmi a questa schiavitù. E ribadisce, I am a slave to love, io sono uno schiavo dell'amore. La nuova strofa poi ci dice The storm is breaking, quindi la tempesta, il verbo to break viene utilizzato con il significato di scoppiare, quindi la tempesta sta scoppiando, quindi sempre un present continuous. Or so it seems, o così it seems, sembra, o così appare. We're too young to reason, we are, forma contratta, quindi noi siamo troppo giovani per ragionare, too grown up to dream, e quindi è troppo cresciuti per sognare. The spring is turning, la primavera è girante, quindi è sempre un present continuous, sta girando, potremmo tradurlo, quindi la primavera sta girando, sta voltando. Your face to mine, il tuo volto verso il mio. I can hear your laughter. Io posso, sono in grado di udire il verbo to hear your laughter, la tua risata. I can see your smile. Posso, sono in grado di vedere il tuo sorriso. Parte nuovamente il ritornello, quindi Slave to Love, schiavo dell'amore, che viene ripetuto appunto più volte nel corso del ritornello. And I can't escape, e non posso, non sono in grado di fuggire. I am a slave to love, sono uno schiavo dell'amore. E questo ritornello si ripeterà poi più volte ad libitum fino alla conclusione del brano. Ma adesso, prima di concludere con il video, passiamo al vocabulary. Quindi andiamo a vedere tutti quei termini che possiamo trarre dal testo della canzone e memorizzare facendoli entrare a far parte del nostro lessico in lingua inglese. Abbiamo quindi il verbo to be waiting, che significa essere in attesa. The usual place, il solito posto. Tired, aggettivo stanco,
e weary, che invece traduce estenuato. No escape, nessuna via d'uscita. Strong è l'aggettivo forte. Weak è l'aggettivo debole. Rich traduce ricco. Poor traduce povero. Restless, hearted, dal cuore inquieto. To chain, incatenare. To bound significa legare nel senso di costringere, obbligare. E infine to grow up, crescere. Bene, e anche per quest'oggi abbiamo concluso con il Listen and Translate. Se ancora non l'hai fatto, iscriviti al canale di English Easy ricordandoti di cliccare anche sul simbolo della campanella per ricevere una notifica tutte le volte che sul canale verrà caricato un nuovo contenuto. Se il video è stato di tuo gradimento, ti ha intrattenuto o semplicemente vuoi aiutarmi a far crescere il mio canale, ricordati di lasciare un pollice all'insù al di sotto dello stesso. Noi ci diamo appuntamento come sempre a martedì con la nuova lezione di grammatica di inglese, mentre ci ritroviamo giovedì a partire dalle 14 con il nuovo Listen and Translate. Bye!